Te hai già guardato dentro? Io ho già sbirciato. Eh sì. Vuoi sapere cos'è? No, sì. Allora. Oh, che bello, che bello. Ma sei te che l'hai fatto? No. Ma che bello, ma grazie, ma grazie. Cos'è? Ha un cuore, c'ha il cuore. Hai capito chi è? Te. Sì, non vedi che c'ha il cappellino? Ibiza, Ibiza. Fa vedere. Ibiza, ma che bello, ma che bello, ma che bello, bravo. Grazie, grazie, grazie. Ma che bello. Ibiza, Ibiza, Ibiza. Che bello, che bello. Grazie mille. Che bello, ma com'è bello ricevere dei bei regali. Proprio bello sei. Ciao, sei venuto a casa mia? Hai anche un cuore grande, ma guarda che cuore grande che c'ha. C'ha un cuore grande rosso che... Ma che bello, ma che bello, ma che bello, ma che bello, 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 bello. Sono contentissima. Non contenta, contentissima. Allora, sulla letterina c'è scritto. Cara nonna Luigina, sono davvero contenta che la bambolina che ho fatto all'uncinetto ti sia piaciuta tanto. Per dimostrarti la mia simpatia nei tuoi confronti, ho creato anche il pupazzo del Davide, affinché ti faccia compagnia quando lui è in viaggio, durante i suoi viaggi entusiasmanti a Ibiza. Fammi sapere se ti piace con affetto, mancina. Ma mi piace senz'altro. Hai fatto un capolavoro. Io non sarei capace di farlo. Ma ti ringrazio veramente, veramente. Ma non che la faccio bene. Faccio veramente con tutto il mio cuore. Ti voglio bene, ti voglio bene, ti voglio bene. Ma pensa, ma guarda come l'hai fatto bene. No, io non sono capace di farlo così bene, no. Ma è proprio anche bello. È proprio anche bello. Bravo, brava, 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 brava. Grazie, grazie, grazie. Ti voglio bene, ti voglio bene. Io non so cosa fare per cambiarti. Io non so cosa fare per cambiarti. Regalo. Ma guarda che hai un cuore grosso che batte forte. Così quando io sono via tu tieni il pupazzetto e puoi bere il caffè col Davide. Col Davide. Ma sei proprio bello, eh. Sei proprio bello. Brava, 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 brava. Grazie, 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 grazie. Ma quante cose belle che ci sono in giro. Ma quante cose belle. Ibiza, Ibiza. Eh sì, eh sì, Ibiza. Che bello. Ma come... Ma porca la mia. Questo qui l'ha ricavato lei sicuro, senz'altro l'ha fatto. Ha messo lei Ibiza, Ibiza. Brava, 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 brava. Ti stringo forte, forte, forte. Ciao. Grazie, grazie, grazie. Sono felice. Felice, felice. Ma metti il cappello bene. Hai capito? Amico mio. Amico, amico, amico mio. È un mio amico. Ho proprio un altro, un altro regalo che a me piace, piace tanto, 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 tanto. Hai visto perché anche i ricci? Ma quanti ricciolini che ci ha fatto. Brava, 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 brava. E il Davide. E il Davide, Ibiza, Ibiza.